In questa poesia di Luciano Luisi, Nel sonno, l'impossibilità di difendere la sua donna dall'ogorio del tempo e dalla inarrestabile morte. Nel sonno, di Luciano Luisi. Mi precedi nel sonno e guardo i segni della stanchezza sul tuo viso, polvere che per poco t'appanna. Ma appena sei placata nel tuo viaggio dove non posso raggiungerti e la carezza della quiete scende da quella misteriosa lontananza, sulla tua bocca dischiusa s'accende quasi un sorriso. Ma non può bastarmi a placare quest'ansia a placare lo struggimento di quando vedo crescere un'ombra a minacciarti e prego che avvolga solo me e delirando insorgo contro la mia impotenza e inutilmente chiedo che solo tu non sia sospinta mai nel gorgo.